Bella a tutti ragazzi, su Stagio27, oggi siamo qui in questo nuovissimo video su GTA V Online Oggi ragazzi siamo qui in un nuovissimo parkurito, questo parkurito è stato creato da Max Noffe Ed è un parkur con la visite dell'arena, allora partiamo Via, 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 c'è pure il suino, andiamo, andiamo Allora, attenzione Attenzione, uh, guardalo Giuseppe viene addosso, ok, allora, attenzione No, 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 qua è stretto, dobbiamo passare subito Aspettate, io direi, respawniamo che forse è meglio avere qua Non ci passiamo Allora Andiamo, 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 piano Guardate che trappio che c'è Mannaggia, ok, ok, ok Occhio Aspettate, oh, cos'è questo trappico Allora, andiamo, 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 ok, ok Allora, attenzione C'è un po' di coda, vediamo se il regista è tutto posto, ok Occhio Mannaggia, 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 ok, ok, ci siamo Decimi Eh, tosta, è tosta, siamo abbastanza, eh La vedo trollosa la situazione Uh, suino Veloce Ok, dai, eh Annaggia, c'è trappio qua, uvo Quanti, quanti ci stanno qua Ho un freggio e staccio, vai avanti Mannaggia, su suino Ok, ok, va avanti, ci siamo Allora, piano che quasi casca, ok Belli primi Oh, già Allora, andiamo, andiamo, andiamo Perfetto, perfetto Ok Piano qua Ci siamo, ci siamo Allora Perdi qua Carina sta parte, molto bella No Mi sono tolato Mi sono tolato la grande L'ho aspettato Oh, guardalo, Giuseppe, vai, corre Allora, attenzione Che qua Ho curvato un po' prima E quindi Ho sbagliato qua Attenzione Ok, ok, ci siamo Piano, piano Ok Ci siamo, ci siamo, ci siamo Seguiamo Giuseppe Ole Stavo per cascare Attenzione Allora Ah, sui Vai, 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 avanti Ok Ok Vediamo un po' qua Cosa dobbiamo fare Passiamo per di qua Ci siamo Ok Un'altra parte così Uguale Attenzione Ole, ole, ole Ci siamo anche qua Allora Seconda posizione Non male Non male, non male, non male Dai, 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 dai Piano Giriamo subito Non voglio finire giù Ok, ok, ok Si è girata un po' strana Ma ci siamo Allora, cosa abbiamo qua? Ok Saltino Oh Frena E niente Finiamo di sotto Allora, aspettate Ok Ok, siamo respawnati Vai su Vai su E ci siamo Ok Veloci di nuovo qua E ole Ci siamo Andiamo E c'è il check Vero? Si E c'è il check Ok Andiamo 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 veloci qua Ok Ok Oh Come ho fatto Ragazzi Non lo so Non mi chiedete niente Eeeh È stata fortuna È stata fortuna O si Allora Attenzione Mannaggia È successo È successo Allora Andiamo Andiamo Saliamo su Ole Passiamo qua Sul tubecini Ole Attenzione Equilibrio qua sul tubo Andiamo di qua Andiamo di qua Veloci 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 Ok Eccoci Eccolo Qui Giuseppe L'ha recuperato Ci siamo Ole Allora Il suino Dietro di noi Pian piano Arriva Aiuto Mi sa che qua Ci frega la posizione È tosta È tosta È tosta Allora Con calma Suino va piano Guarda Giuseppe Veloce Allora Allora Lì c'è il check Non caschiamo adesso Che sennò Dove rifare tutto E non va bene Allora Perdi qua Ole Veloci Veloci Ci siamo Allora Occhio qui Bisogna saltare Sull'altro tubo Sì Allora Aspettate Ole E ce l'abbiamo fatta Andiamo un po' indietro E ci siamo Saltiamo Dai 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 Ole Piano Saltiamo Di nuovo Di qua E ci siamo Andiamo veloci Andiamo veloci Andiamo veloci Saliamo Si è buggata la macchina Ok E Già Non è Non è raro che succeda Sto bug Si bugga Tipo la ruota Va a finire sotto La freccia No lo so Qua di strano Allora Aspettate Che qua Bisogna scalare qua Ste frecce Andiamo su Allora Perdi Qua Piano Saliamo Oh c'è un Giuseppe Trollato Aspettate Aspettate Attenzione Da tempo c'è Pork sotto Sta arrivando Mannaggia Lui che ci recupera Ok Giuseppe è respawnato Andiamo su Piano Ok No Mannaggia Sono cascato giù Ero storto Ero storto Rifacciamo Allora Sono tutti qua Perfetto Oddio Si è buggata la ruota No ok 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 Ci siamo Si è sbuggata Meno male in tempo Andiamo su Andiamo su Andiamo su Dai E occhio Giuseppe Si è trollato No va bene Va bene Ok saliamo Allora Vediamo di non trollarci Stavolta eh Che trollano Ste frecce Non sono quelle Che mi trollano Di più in assoluto E ci siamo Andiamo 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 Allora Perdi qua Ok Giuseppe è un po' Trollato Mi sa che è rimasto Allora Occhio Mi ho rotto Un pezzo del cactus Andiamo giù veloci Qua non so com'è Ok Ci arriviamo? Si Si ci arriviamo Filo E fortuna Andiamo Andiamo a recuperare Questo suo vino E scappa qua Cos'è sta storia Allora Aspettate Olè Retromarcia Veloci Non ci scappa Non ci scappa Allora Attenzione Attenzione qua Non mi devo trollare Retromarcia Ci siamo Bellissimo parkurito Bellissimo Allora Ok Asui Sta fermo Asui no? Oh no no Ok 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 Si muove L'ho visto fermo Prima L'ho detto L'ho detto Mannaggia Qua sono crashato No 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 Tutto a posto Tutto a posto Allora Andiamo Saliamo di qua Occhio Attenzione Allora C'è il traguardo Siamo al traguardo Ormai Siamo arrivati Siamo arrivati Allora Aspettate Perdi qua Ed eccolo qua Il check Con il traguardo Olè Eccoci qua Dai Esui Vuoi concludere Che vuole fare Aspettate Aspettate Suino Non lo so Che vuole fare Allora Ci spariamo la miniatura Qua Olè Giuseppe È rimasto Trollatissimo Mannaggia Poverino Povero Suino Allora Mettiamoci qua Vediamo un po' Cosa vuole fare Suino Ok Dai Sui Vai Concludere Che facciamo Allora Traguardo Che ci aspetta Abbiamo concluso Diciamo Questo Parcurito In 8 minuti Dove va Suino Aspettate Aspettate Non so Che vuole fare Allora Aspettate Che torna indietro Sui Che combini Che combini Allora Andiamo Sì sì Forse va Forse va Che combina Su Suino Mannaggia lui Asui Retromarcia Va a concludere Va a concludere Retromarcia Aspettate Asui Ok Ok Sì sì Va a concludere Retromarcia Andiamo anche Nel retromarcia Andiamo a concludere Dai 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 Ole Perfetto Quindi ragazzi Se questo video è venciuto Mettete un bel like Iscrivetevi al canale Commentate Se siete su Instagram Seguitemi Su mio secondo canale Orsmo Se noi ci vediamo Al prossimo video Bella